una commedia allegra giorgio bevo champagne e starò un'altra notte a new york e starò un'altra notte a new york dove hai passato te l'ho detto al telefono sì me l'hai detto al telefono sì stavamo festeggiando sì chissà che bella festa dove è una vedova con due figli sì adorabili bimbi già buona fortuna harry la nostra antagonista è solo una vedova giovane attraente ciao jenny doris day e jack lemon in attenti alle vedove martedì alle 20 e 55